Ciao ragazzi e benvenuti in un nuovo video! Oggi vi leggeremo una favola dal libro Fiabbe dall'America Della Walt Disney Questa è una proprio molto carina Vi faccio vedere Fratello coniglietto nei rovi Alla faccia un po' birbantella come te questo fratello coniglietto Vediamo cosa combina Pronto? Sì Quando l'America era ancora una nazione giovane e giovane Nei boschi del profondo sud viveva un coniglio selvatico Allegro, furbo e coraggioso Anzi più che coraggioso Suo fratello coniglietto era temerario e spericolato Per la sua smania ad andare in cerchi d'avventura Finiva sempre per cacciarsi nei pasticci Bisogna anche dire che grazie alla sua furbizia Riusciva a cavarsela Sempre! Nella stessa regione vivevano due individui poco raccomandabili Compare Urso e Mercer Volpone I quali passavano il tempo a scogitare trucchi, imbrogli e trappole Da tendere agli altri abitanti del bosco Insomma, erano due tipi dai quali era consigliabile girare alla larga Un giorno decisero di tendere una trappola a fratello coniglietto Per catturarlo e farlo arrosto Oh, costruiremo un pupazzo a forma di bambino Propose compare Urso Lo faremo di pece Di bella pece rischiosa e appiccicosa Disse Messer Volpone Costruirono il pupazzo e gli misero addosso un vestito e un cappello Che lo facevano sembrare un ragazzino in carne e ossa Lo misero a sedere su un tronco lungo la strada Che fratello coniglietto percorreva tutti i giorni per andare a fiume Poi corsero a nascondersi Sapevano che il giovane coniglio era molto permaloso E che non sopportava la gente che non rispondeva quando era salutata E sapevano anche che la pece è un materiale appiccicosissimo Più tenace della colla E che se uno ci resta attaccato Non se ne libera se non dopo grandi sforzi Arrivò fratello coniglietto E come previsto passando davanti al pupazzo disse Buongiorno Quello naturalmente stette zitto Era un pupazzo Ho detto buongiorno Ripete il coniglio Silenzio Allora signor Madelucato Non si risponde? Silenzio Non sai parlare? Ho proprio voglia di darti una lezione E senza stare a pensarci tanto Fate il coniglietto dire al pupazzo un pugno Così forte Che la zamba affondò Fino al gomito nella pece E ci rimase invischiata Lasciami stare Sferrò un calcio E anche la zampa posteriore Affondò nella pece Allora per liberarsi Fratello coniglietto Diede al pupazzo Una bella testata Con il risultato Che finì per restare Completamente prigioniero Nella pece E ricoperto Da capo a piedi Povero fratello coniglietto Ben arrivato Fratello coniglietto Esclamò Messe il volpone Saltando fuori dal suo nascondiglio Arrivi giusto Appuntino Per l'ora di cena Il coniglio Arrusto è sempre stato Alla mia passione Oh non vedo L'ora di assaggiarti Disse minaccioso Compare orso Agitandogli sotto il naso Un grande randello Scommetto che sei Bello tenero Ti insaporiremo Con sale Pepe E rosmarino E ti metteremo Allo spiedo Gnam gnam Sento già l'acquolina In bocca Sono fritto Pensò fratello coniglietto Anzi Sono arrosto Non riuscirò mai A liberarmi Dalle grinfie Di questi due Prepotenti La pece Infatti Gli impediva Di fare Qualsiasi movimento Ma poiché Era una creatura Coraggiosa Intelligente Decise di combattere Con l'astuzia Povero me Cominciò a gemere Vi prego Abbiate compassione Di un povero coniglio Stupido E terrorizzato Mai avere Compassione Della propria cena Disse compare orso Se ti lasciamo andare Restiamo a pancia vuota Aggiunse Messer Volpone Ma non vi chiedo Di lasciarmi andare Rispose fratello coniglietto Fatemi pure tutto quello che volete Salatemi Pepatemi Arrostitemi Tutto tranne una cosa Che cosa? Fatemi ciò che volete Ma per carità Non Frettatemi In quella terribile macchia Di rovi I due malvagi Si guardarono Dubbiosi Se davvero Fratello coniglietto Aveva tanto paura Dei rovi Perché non fargli Un bello scherzetto? In fondo Quello che volevano Era fare al coniglio Il peggior dispetto Possibile Vi supplico Tutto ma non Fra i rovi Strillava quello E invece È proprio ciò Che ti accadrà Disse Messer Volpone Scagliandolo Nella macchia Si aspettavano Di sentire urla Lamenti Ma alle loro orecchie Arrivò Un'allegra risata Grazie per il favore Gridò l'oro In tono beffardo Fratello coniglietto Saltando fuori Samo e salvo Dall'altra parte Della macchia di rovi I rami Spinosi Lo avevano Completamente Ripulito Dalla pece Grazie per il favore E quindi Fratello coniglietto Si è salvato Con Astuzia Bravissimo Mi raccomando Bimbi State attenti E mi raccomando Usate la furbizia Per uscire Dalle vostre situazioni Problematiche Ci vediamo Ci vediamo Presto Presto In una prossima Aventura magica Ciao Ciao